Si dice spesso che per procedere bene nella vita occorre una buona dose di autostima. Io ti dico è importante ma non è sufficiente. Occorre l'autostima indubbiamente e occorre anche la capacità di volersi bene. Autostima e capacità di volersi bene vanno usate insieme. Vediamo perché. Sappiamo più o meno che cos'è l'autostima. È la buona opinione di sé, è la stima che diamo a noi stessi. Diciamo che se anche non abbiamo successo con l'autostima alta ci ricarichiamo perché abbiamo una buona opinione di noi. Credo che molte persone siano d'accordo con queste affermazioni, cioè che quando uno si stima sta bene perché tutto sommato riesce a darsi la carica da solo. L'autostima serve ma non basta come ti dicevo. Occorre anche volersi bene. Vediamo di capire questa importante sfumatura. Uno potrebbe stimarsi e pretendere da se stesso risultati molto alti, molto impegnativi e potrebbe mettersi in una condizione di stress che lo amareggia e che opprime gli altri. Una persona potrebbe pretendere di raggiungere dei traguardi prima di essere pronta, potrebbe stressarsi perché non arriva a quei traguardi in quel poco tempo senza l'addestramento e quindi potrebbe amareggiarsi. Il fatto di assegnarsi quei traguardi che sono molto alti deriva da una autostima alta, ma quella autostima alta da sola, che non rispetta la persona, stressa la persona. Per bilanciare autostima e passione definisci la tua meta per iscritto e riconosci gli ostacoli che incontri. Ammetti che ci sono quegli ostacoli, sii gentile con te stesso nell'ammetterli, non dirti se soltanto mi stimasse di più questi ostacoli si frantumerebbero. Non sviluppare una volontà d'acciaio, se non sviluppi anche, contemporaneamente, un amore di platino verso te stesso, riconoscendo come tu sei. Troppe persone si intestardiscono per essere forti, dure, invincibili e guardando chi vince, quelle persone colgono soltanto l'aspetto forte, non colgono l'addestramento, gli anni di preparazione, e non capiscono che una persona davvero vincente è gentile, a partire dalla gentilezza verso di sé. Quando tu sei gentile verso te stesso, ammetti quali sono i tuoi ostacoli, non dici non è vero, io devo stimarmi di più, devo pretendere di più. Ci sono degli ostacoli, tu hai bisogno di allenamento, metti da parte l'orgoglio che ti fa credere invincibile senza nemmeno addestrati. Non basta una volontà d'acciaio, ti serve anche un amore di platino verso te stesso, un amore che ti permette di riconoscere come sei, che ti fa capire che hai bisogno di addestramento e che ti porta gentilmente incontro alla vita. Grazie.